E' molto diversa da noi E' soltanto un'ermaccia E' della specie peggiore Ma è carino che adesso solo perché sono diversa da voi mi trovate... E con quei pedali così... Arricciati Non sono per niente arricciati Non capisco perché adesso questi ce l'abbiano tutti con me Perché il tuo comportamento è sospetto Ecco perché... Perché ti piace ascoltarci Ecco perché... E a nessuno più nel nuovo regno Piace ascoltarci Non come in quanto c'era la regina bianca Oh, lei si che ci avrebbe apprezzati Avevate una regina bianca Perché adesso? Di che colore è? Perché adesso di che colore è? Lo sanno tutti che la regina rossa di cuori è... Rossa Regina di cuori Dai mille colori